DIF TURBO Voi chi fiete di grazia? Sono un'amica della principessa Ginevra, messere Oh, un'amica della principessa Ginevra, dite? E che ci fa un'amica della principessa Ginevra a zonzo tutta fola per il caftello? Non riuscivo a dormire, avevo fame Anche voi siete qui per un languorino mattutino? Volete favorire? No, grazie Fono intollerante all'attofio Fono inferbizio alla ricerca della spada di Re Artù Per conto di Ginevra Anche lei è qui per lo steffo motivo? Beh, la spada Scusi, le bricele Sì, la spada, la sto cercando O forse no Se solo sapessi da dove cominciare Se avessi anche solo un'idea Capisco, capisco In effetti è un'ardua ricerca Potrebbe essere ovunque Magari per affurdo Proprio fotto i nostri nazi O in uno stagno O nei fotterranei O per affurdo Proprio fopra le nostre teste Per affurdo Grazie a tutti.